E come potevamo noi cantare con il piede straniero sopra il cuore? Fra i morti abbandonati nelle piazze, sull'erba dura di ghiaccio, al lamento d'agnello dei fanciulli, all'urlo nero della madre che andava incontro al figlio crocifisso sul palo del telegrafo, alle fronde dei salici, per voto, anche le nostre cetre erano appese, oscillavano lievi al triste vento. Avevano issato un compagno su una specie di podio e lo invitavano, lo costringevano a cantare, con una selvaggia pressione. Il ragazzo nicchiava. Da intorno e sotto aumentarono le insistenze e quello allora intonò: fischia il vento, infuria la bufera, nella versione russa, con una splendida voce di basso. Disse Johnny ad Ettore, che aveva ritrovato appena fuori della cintura rossa: essi hanno una canzone e basta. Noi ne abbiamo troppe e nessuna. Quella loro canzone è tremenda. È una vera e propria arma contro i fascisti che noi, dobbiamo ammettere, non abbiamo nella nostra armeria. Fa impazzire i fascisti, mi dicono, a solo sentirla. Se la cantasse un neonato, l'ammazzerebbero col cannone. Lassù sulle montagne, bandiera nera, è morto un partigiano nel far la guerra. Siamo dalla parte del riscatto, loro dall'altra. Da noi niente va perduto, nessun gesto, nessuno sparo, pur uguale a loro va perduto. Tutto servirà, se non a liberare noi, a liberare i nostri figli, a costruire un'umanità senza più rabbia, serena, in cui si possa non essere cattivi. L'altra è la parte dei gesti perduti, degli ultimi furori, perduti e inutili, anche se vincessero, perché non fanno storia. Non servono a liberare, ma a ripetere e perpetuare quel furore e quell'odio finché, dopo altri 20 o 100 o 1000 anni, si tornerebbe così, noi e loro, a combattere con lo stesso odio anonimo negli occhi e pur sempre, forse senza saperlo, noi per redimercene, loro per restarne schiavi. Domani sarà una grande battaglia. Kim è sereno. A, B, C, dirà. Continua a pensare, ti amo, Adriana. Questo, nient'altro che questo, è la storia. Siamo i ribelli della montagna, vivi e
e dei caduti. Dei caduti, che facciamo? Perché sono morti? Io non saprei cosa rispondere, non adesso almeno, né mi pare che gli altri lo sappiano. Forse lo sanno unicamente i morti. E soltanto per loro la guerra è finita davvero. Sinigaglia, Lanciotto, Rosselli, siamo brigate di garibaldini che guidate dagli inni più belli combattiam per migliori destini. Fanciullacci, Caiani, Potente, tutti nomi coperti di gloria, trucidati sì barbaramente da nemici di tutta la storia. Ormai tutti hanno famiglia, hanno figli e non sanno la storia di ieri. Io son solo e passeggio fra i tigli con te, cara, che allora non c'eri. E vorrei che quei nostri pensieri, quelle nostre speranze di allora, rivivessero in quel che tu speri, o ragazza, color dell'aurora. Avevamo 20 anni. E oltre il ponte che in mano nemica, vedevam l'altra riva, la vita, tutto il bene del mondo oltre il ponte. Tutto il male avevamo di fronte, tutto il bene avevamo nel cuore. A 20 anni la vita è oltre il ponte, oltre il fuoco comincia l'amore. Ciao, bella, ciao, bella, ciao.